Davanti al museo doveva simbolicamente alzarsi una mongolfiera, rimasta a terra per motivi burocratici. Ma se non è bastata l'aria a sollevare il gigante in volo, sotto le volte delle sale del Palazzo dei Vescovi ecco l'azzurro, il bianco, le nuvole, le bandiere, il soffio della vita. Oltre 100 opere da tutto il mondo per raccontare l'aria. Si chiude così il viaggio lungo anni, intrapreso dal Museo Diocesano nella tetralogia ideata per raccontare gli elementi della natura, nei quali, oltre alla materia di cui sono fatti, si manifesta la forza sacra della divinità. Scegliamo proprio questi elementi molto semplici per far capire come l'uomo nel tempo, nella sua evoluzione, nel suo sviluppo, si sia confrontato con questo stesso elemento, ne abbia capito l'importanza e lo abbia sacralizzato. Difficile illustrare l'aria, ma l'invito è stato raccolto da 87 artisti provenienti da tutto il mondo: Cina, Messico, Argentina, Lituania, solo per dire alcuni paesi oltre all'Italia, appartenenti a diverse religioni, cristiani, musulmani, ebrei, ma tutti legati dalla sacralità dello spirito, nomi già affermati, così come giovani voci nuove nel mondo dell'illustrazione. Nelle loro opere hanno dovuto attingere all'esperienza reale, individuale dell'uomo per cercare di rappresentare l'impalpabile, l'invisibile, tutta esperienza diretta. Di come il vento accarezza i nostri corpi, di come accarezza i fiori, le piante, di come invece ci scuote in alcuni momenti, e anche del respiro, perché senza il respiro noi non possiamo vivere. La mostra sarà aperta fino al 3 giugno prossimo nelle gallerie di Palazzo Vescovile, dedicata con attenzione particolare a bambini, ragazzi, famiglie, già più di 30.000, coloro che hanno visitato le passate edizioni.